La Regione avrebbe dovuto mettere gli stanziamenti propri, infatti il nostro rammarico sta proprio in questo, che avrebbe dovuto mettere dei fondi aggiuntivi. È critica la segreteria regionale del SICET CISL, il sindacato degli inquilini. La regione spiega non sta facendo altro che ripartire tra i comuni i 5,4 milioni del governo stanziati per le famiglie in difficoltà con l'affitto, ma i soldi non sono sufficienti, soprattutto quest'anno. Siamo in una situazione di completa insufficienza. Noi avremo come fabbisogno Ligure come minimo di bisogno di 18 milioni e ne abbiamo avuti solo 5.400. Il bando affitti è una storia tutta italiana. Avviato per la prima volta nel 2000, contava 350 milioni di lire e la promessa di aumentare i fondi. Invece, racconta Salvetti, di anno in anno sono sempre diminuiti fino a sparire del tutto. Dopo 4 anni di blackout il bando è stato riattivato, ma appunto i soldi non bastano, perché i problemi sono cresciuti e così le difficoltà di lavoratori e famiglie, in particolare poi in questo tempo di Covid. Ecco perché il sindacato ligure si aspettava qualcosa di più da parte della regione, ma anche delle singole amministrazioni. Qualcuna l'ha fatto, ma è un numero ridottissimo rispetto alla platea dei 136 comuni liguri che beneficiano degli stanziamenti. Rendiamoci conto che la situazione è pesante perché chi è in locazione, chi ha perso il lavoro e quindi è in estrema difficoltà come in altri settori, chi è penalizzato di più lo sappiamo in questa Italia che è da uniformare su molte cose, chi fa lavori molto precari e molte volte con lavori non in chiaro, che fino a ieri riusciva a pagare l'affitti, oggi questi non hanno prebende e nessun aiuto, sono quelli più in difficoltà, oltre a quelli che improvvisamente sono andati in cassa integrazione, quindi restringendo molto l'affitti con redditi che erano bassi, o chi è stato licenziato. È un problema enorme.